Sì. Dopo uno secondo. Vai, vai, giù, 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 giù. Inizia. L'ultimo. Quarto. No, non mi stiamo pensando. No, non mi stiamo pensando. Non lo stiamo facendo. Scusa, guarda, non lo stiamo a fare ancora. Allora, scusate, guarda. E uno cato. Va alla mile. Alles cattThis is kinda Uno carro. Vai, vai, dai, giù. Quarto qui. Ma esatto, io, giù. Bocchi, Bocchi. Grazie a tutti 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 Grazie a tutti